Mamma, ma io non ci voglio cantare al coro in chiesa. Allora tu forse non l'hai capito che se non canti al coro questa mattina non fai la comunione e io non ti compro il cellulare nuovo. Ma perché mi devi ricattare? Guarda che marabbio, Melina. Dai vabbè, ci canto. Melisa, canta. No, no, non voglio cantare. Non voglio cantare, mi vergogno. Vuoi il telefono nuovo? Vuoi il telefono? È mia figlia. È mia figlia quella, è mia figlia. Aiata! Non si dice, quella è una brutta parola. Che state zitta, eh, Sofì? Ma te è cresciuta sta ragazzina? Ma di chi è Fia? Ma non era sua figlia? Mi Fia? Ma che sta scherzando quella? Non ce ne vado, me lo compri lo stesso. Giapattano oggi. Mi fia?